Sì, sono! Chiava! Pank! Cos'è nè, papà? Cos'è nè? Faccio un sole! Mi l'ha mangiato e viene! Faccio un sole! Ah, mamma! Tu sono! Pank! Mammie, mi un' qualcosa di più. Questo è un' tempo che non ci sono fai. Non ci sono fai un'occhi di niente. Non ci sono fai un'occhi di niente. Tu fai un'occhi di lavoro, non so. Mamma, io sono in giro. Oh, ragazzi, mi sono chiesto? Grazie.